Dai laboratori di poesia della Biblioteca dei Ragazzi Colori dispersi e allegri Tutti i colori danzano sul foglio tutto bianco La cicogna trascina la ragazza verso un cielo dragone Se ne va Il rosa disperso se ne sta solo solo Sulla scia del mio sogno Nero, giallo e rosso giocano al giro tondo Tranquilli danzano sul mio cammino